Allora, i verbi modali sono verbi molto molto utili che si usano tutto il giorno. Li usiamo in italiano, ma anche sempre in spagnolo. In spagnolo si usano sempre i verbi modali e sono gli stessi. Che cosa significava gli stessi? Los mismos. Los mismos, esatto. Bene, sono gli stessi verbi. Quali sono? Il verbo dovere. Che cosa significa dovere in spagnolo? Deber. Deber. Ma noi in Cile almeno non usiamo molto il verbo deber. Tener Che que. cosa? Tener che. Tener Esatto. Noi usiamo più la forma tener che. Ricordate che noi abbiamo una traduzione letterale, ma anche abbiamo una traduzione d'uso. L'uso giornaliero, l'uso di tutti i giorni di un verbo, molte volte non è lo stesso che il verbo letterale. Allora, tener che è quello che usiamo noi. Potere sì, potere abbiamo la traduzione che è poder, poder. E volere, querer, querer. Allora, come usiamo il verbo modale? Chi si ricorda come si usa un verbo modale? I verbi modali sono verbi che modificano il verbo principale. Esatto, sono verbi che modificano. Guarda dove va. sono, Modificano nella I. Modificano il verbo principale. Eso para que se note que soy extranjero. Ah, esatto. Bene, sono verbi che modificano un altro verbo, un verbo principale. E come si usano i verbi modali? Chi lo ricorda come si usa un verbo modale? Aggiuntando i verbi modali, Mm-hmm. aggiuntando i verbi modali tra l'articolo e il verbo principale. Ok, quasi. Prima aggiungendo, quello che volevi dire è aggiungendo, aggregando, ma noi non aggiungiamo il verbo modale tra un articolo e un verbo principale, perché l'articolo lì non conta, non c'è nessun articolo. Quello che sì che dobbiamo fare è dire aggiungendo il verbo modale prima del verbo principale. Che cosa significa prima? Antes che. Prima di, antes che, o antes de. Ricordate sempre che è prima di, dopo di, antes de, después de. Sempre con la preposizione di. Per quello prima del verbo modale, principale. Allora, bene. Come va quel verbo principale? In quale tempo verbale va quel verbo principale? In presente. In infinitivo. In italiano in infinito. Infinitivo in italiano infinito. E il verbo modale ovviamente va coniugato. Allora io dico io voglio dormire. Abbiamo il nostro
facciamo una cosa, facciamolo senza il io, ricordate che non c'è bisogno di usare io. Allora usiamo il verbo modale coniugato più il verbo principale all'infinito. all'infinito. Sì, allora, verbo modale coniugato, lo mettiamo in verde, e il verbo principale all'infinito, Lo mettiamo a dormire. Come? quale colore è quello? Viola, il colore viola. Viola. Bene, e funziona così, sempre. Allora, quando io dico il verbo modale coniugato, significa che quel verbo, ovviamente lo devo mettere nella persona giusta. Io, tu, lui, lei, noi, voi, eccetera. E che può essere quel verbo al presente, al passato prossimo, al futuro, eccetera. Sì? Il verbo coniugato è quello che cambia sempre. Invece il verbo principale va sempre, sempre all'infinito. Bene. Allora, io dico voglio dormire. Come lo dico lo stesso al passato prossimo. Sì, quasi quasi. Ovo. È un verbo volere, è un verbo ere. Allora, ere uto. Ho voluto dormire. Voluto. Ho voluto dormire. Allora abbiamo il nostro verbo modale. All'infinito. All'infinito. No, il verbo modale No, coniugato. coniugato. Il verbo principale sempre, sempre, sempre all'infinito. All'infinito. Poi quest'anno impareremo altri due tempi verbali. Quali? Impareremo uno che si chiama imperfetto e impareremo anche il futuro semplice. Allora, come sarà in imperfetto? Poi comunque lo vedremo. Volevo dormire. Verbo modale coniugato, verbo principale all'infinito sempre. E poi il futuro semplice, vorrò dormire. Ok, verbo modale coniugato, verbo principale sempre all'infinito. Volevo dormire. Quería dormir. Quería dormir. ¿No? Quería dormire. Quería il passato. No? È un altro tipo di passato, si chiama imperfetto. Quería dormire. E vorrò dormire, querré dormir. Futuro. He querido dormire, ho voluto dormire. Esatto, he querido dormir o quise dormir. Ricordate che sempre anche la traduzione di uso.
Bene, allora, qua sì che abbiamo un piccolo problema con il passato prossimo e i verbi modali, perché c'era una regola un po' difficile, un po' complicata. Qual era? Io ho detto che al passato prossimo è ho voluto dormire, ma se io uso un verbo come il verbo, non lo so, andare, sì, io devo dire sono voluto andare. Perché? Perché il verbo ausiliare dipende sempre dal verbo principale. Allora, questo io lo decido dipendendo da questo. Il verbo modale non è importante quando sto usando il passato prossimo. Sì? Allora, il verbo dormire usa il verbo avere. E il verbo andare, che è un verbo di movimento, ricordate, i verbi di movimento usa il verbo essere. Allora dobbiamo stare attenti, in particolare quando usiamo i verbi modali al passato prossimo. Dipendono sempre dal verbo principale. Sì? No, Bene. No? no. No, io tampoco lo entendí. Ok. No ho capito. Non ho capito. Non ho capito. Bene. Allora, guardate, tu hai detto non ho capito, No vero? ho capito. Esatto. Verbo capire, entender. Quale verbo ausiliare usa il verbo capire? Sì. Avere. Avere, vero? Perché hai detto non ho capito. Allora il verbo avere il verbo capire usa sempre il verbo avere come ausiliare. Ausiliare. E quando dico sempre. Perché io posso dire, per esempio, non ho potuto capire. Allora, se io uso un verbo modale, è uguale, quale verbo modale uso? Il verbo ausiliare, che in questo caso è il verbo avere, dipende dal verbo capire, non dal verbo potere. Ah. Perché io posso dire non ho potuto capire, non ho voluto capire, non ho dovuto Dovuto capire. È uguale, io posso cambiare il verbo modale, ma il verbo ausiliare dipende direttamente dal verbo principale. Perfetto. Vediamo un altro esempio con il verbo essere. Chi mi dice un altro verbo qualsiasi che usa il verbo essere al passato prossimo? Può essere di movimento, di cambiamento, di stato in luogo. Salire. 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 Sì, salire. Allora, per esempio, io dico al presente devo salire a casa all'appartamento di mio padre. Tengo que subir al departamento de mi padre. Al presente io uso il verbo modale devo e il verbo principale salire. Al passato prossimo io devo capire che salire è un verbo di movimento che usa il passato prossimo. Se io lo uso solo io dico sono salito, vero?
usa il verbo essere. Quando io uso il verbo modale, devo usare anche lì il verbo essere. Sono dovuto salire all'appartamento di mio padre. E di nuovo, lì è uguale quale verbo modale usare. Io posso dire io sono dovuto salire, sono voluto salire o sono potuto salire. È uguale. Perché? Perché il verbo ausiliare dipende da salire, non da potere, volere o dovere. Perfetto. Mhm. Adesso meglio? Si capisce meglio? Adesso meglio. Mhm. Sì? Sì. Bene. Bene, bene, bene. Io ho cominciato dicendo questa regola è difficile, è complicata, lo so. Sempre ripeto una cosa, in questa regola particolare, sì, una regola molto particolare, questa dei verbi modali al passato prossimo, gli italiani sbagliano quasi sempre. Sì, sbagliano molto con questa regola gli italiani. Un altro giorno, in un altro corso, abbiamo visto un video di c'era un presentatore della TV italiana e stavamo guardando, io ho detto aspettate e ho fatto sentire di nuovo una frase e il presentatore in TV ha sbagliato questa regola. Allora è molto comune sbagliare, non vi preoccupate perché è normale se sbagliate con questa regola. All'inizio della Mhm. classe io ti ho Ti ho domandato, domandato questa regola senza sapere, senza saperlo. senza saperlo, Mhm. perché gli esercizi che ho fatto Ah, due frasi, due due frasi. frasi Discussioni. erano sì, mira così, Erano così. erano O, così, ah, con verbi potere, con il verbo potere, con il verbo potere, con i verbi modali. modali. Perfetto. Ora ho capito. Bene, bene, meglio. Grazie. Prego. Luis, che cosa volevi dire? No? Ok. Allora, che cosa è ovviamente molto molto importante con i verbi modali? Prima di tutto, saperli a memoria, perché sono tutti e tre, sì, dovere, potere, volere, sono verbi irregolari al presente. Sono irregolari al presente. Allora, com'era il verbo volere? Io Voglio. voglio, Voglio. tu Vuoi. vuoi, lui o lei Vuole. Vuole. vuole, noi Vogliamo. vogliamo, voi Volete. volete e loro Vogliono. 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 Allora, sempre a memoria. Questi sì, sono molto importanti, sono quasi come il verbo essere e il verbo avere, perché si usano costantemente. Bene, verbo potere, io
Posso. Posso. Posso, doppia S, posso. Tu Vuoi. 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 puoi. Lui o lei Può. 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 Noi Possiamo. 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 Voi Potete. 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 Loro Possono. Posso. possono. Esatto. E finalmente il verbo dovere. Io Io Devo. devo, Devi. tu devi, devi, lui, lei Deve. deve, deve, noi Dobbiamo. dobbiamo, voi Dovete. dovete, dovete, loro Devono. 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 Caricanella Dobbiamo con B. Con B. con la B, Devono. con B, doppia B. Doppia B. Sì. Ricordate la differenza? B, V. Allora questa è doppia B. Le altre con una V. Dobbiamo. E con B la via. Con B la via. Sì, con la B che è labiale. Ricordate anche che abbiamo una doppia B, allora noi freniamo, diciamo dobbiamo. Doppia. Esatto, così, dobbiamo. Bene, poi, adesso che abbiamo i verbi modali al presente, che abbiamo detto che sono irregolari, bisogna sempre ricordare anche i participi. Sì? Allora, il participio di dovere, Dovuto. dovuto. Guardate come è strano perché noi avevamo detto che quasi tutti i verbi ere sono irregolari, invece questo è regolare. Ere uto. Potere, Potuto. potuto, anche quello regolare. Potere, potuto e volere, Voluto. voluto. Sono regolari tutti e tre. Quando parliamo di participio, ovviamente, non al presente. Bene, avete domande? Avete dubbi? No. No, perfetto. Molti. Molti. No. No, ma bisogna praticare solo quello. Bene, allora,